Soffia innocente il vento che rinfresca una calda giornata d'agosto, il verde lussureggiante caratterizza il promontorio, lo rende piacente, colore di paradiso, fiori ridenti che dipingono un quadro ideato dalla natura, si respira aria salubre, odor di salsedine nell'aria, meraviglie intrise di splendore, di serenità e poi la malvagità, la cattiveria armano di fuoco le mani di chi ha perso la ragione, le fiamme violente bruciano ogni cosa, sembra vedere ardere anche la speranza, di quel meraviglioso promontorio rimangono solo scheletri neri e tizioni fumanti, che han perso la vita, tristezza profonda, desolazione immane, un sacrilegio perpetrato da cuori ignobili, da mani luride, la natura ha sofferto, ha sofferto la sua bellezza per gli sfregi, per il suo dissesto, forse hai sofferto anche tu, vedendo solo un tappeto nero, non ci provare più, che meraviglia, dopo un po' tutto riprende a vivere in mezzo alle ferite, la natura tornerà a risplendere, a farci gioire, quel tizzone diventerà speranza, la speranza si trasformerà in fiducia, la fiducia in bontà e il rispetto per il verde che è vita, la nostra vita, anche la tua, non provarci mai più.